Adesso Neve, cosa fa il mio bambino? Neve Ah, la faccia del mio bambino quella! Dai, palla Neve Palla Cosa fa il mio bambino te? Palla, palla Eh? Palla L'hai fatta? Palla Palla Adesso è prima che mi venivano Palla L'hai fatta? Adesso è così Così Ma come siete belli Ma quanto siete belli voi due? Yeee Palla L'hai fatta? Palla Sì Grazie a tutti.